dưới ra. Nó ra tí nữa. Vơi rồi, vơi rồi, vơi rồi.
Вперед, не торопись, вперед. Вперед. Стоп. В это невозможно поверить. Поехал. Я много лет работал в цирке, но то, что происходит сейчас, вводит в шок даже меня. Вперед, вперед. Вперед, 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 вперед. Еще вперед. Поворачивай. 5 minuti. Il cappello è il primo, 280 kg per centimetro quadrato, si sono concentrati con la loro pressione sul lembo superiore del cappello della nostra modella e adesso stanno depositando il copricapo sul piolo centrale del nostro appendiabiti. L'enorme pinza da 1000 kg si avvicina alla spalla sinistra per la sciarpa. Dovrà pizzicarla, soltanto. Fatto. Delicatezza ma anche rapidità fino adesso. Bravo signor José. Vediamo se riesce a depositare senza farla cadere la sciarpa. Guardate cosa fa, addirittura le pieghe, guardate. È un virtuoso anche se sta attaccata per un pelo e per un lembo molto piccolo. Adesso attenzione, richiamo la vostra attenzione sul fatto che deve pizzicare la spalla del trench senza prendere la spalla della signora Floridi. Delicatezza estrema. Ce l'ha fatta. Adesso deve ruotare intorno al corpo della nostra stuntwoman per spogliarla del tutto e ce l'ha fatta. Un enorme dinosauro moderno, sembra King Kong con Jessica Lange. Lo deposita sopra lo stesso, ce l'ha fatta, sopra lo stesso becco, sopra lo stesso piolo della sciarpa che non è caduta. Siamo adesso alla gonna. Pochi centimetri di stoffa da acchiappare per strappare la gonna intorno alla vita della nostra stuntwoman. Guardate qui cosa sta succedendo. Siamo veramente su pochi millimetri e c'è riuscito incredibilmente, c'è riuscito. Fantastico, 2 minuti e 10 al termine. C'è vento che entra da dietro, speriamo che questo non lo disturbi. Io mi sono forse avvicinato troppo alla pinza, non sono uno stuntman, quindi vediamo un po'. Drappeggia la gonna, la lascia e c'è riuscito, benissimo. Forza Floridi, signora Floridi, ci siamo quasi. Qui si tratta soltanto, non solo di pizzicarla adesso, ma vi rendete conto, di tirarla su, di spogliarla completamente. Abbiamo chiesto alla nostra stuntwoman di alzare le braccia perché d'altra parte lo farebbe anche se se la togliesse da sola, o se gliela togliesse un suo fidanzato, un suo marito. Piano, non le pizzichi la coscia per favore. Bene così. Si sta scoprendo la coscia in questo momento, siamo a 1 minuto e 15. Questo 15 anni fa non si poteva fare, eh? Adesso sì. Pensate fra altri 15. Brava, piano. C'è 1 minuto circa per depositare anche la sottoveste. Se non cade possiamo dire, speriamo, che la scommessa è
riuscita! Benissimo! Mi ritorni Sống, sống. Đấy. Tựa có để tựa ra. Không minh phép. Đấy. Thế quay lại, quay lại trông dưới ra. Rồi ra tí nữa. Quay rồi. В это невозможно поверить. Поехал. Я много лет работал в цирке, но то, что происходит сейчас, вводит в шок даже меня. Вперед. Вперед. Еще вперед. Поворачивай. 5 minuti. Il cappello è il primo. 280 kg per centimetro quadrato si sono concentrati con la loro pressione sul lembo superiore del cappello della nostra modella e adesso stanno depositando il copricapo sul piolo centrale del nostro appendiabiti. L'enorme pinza da 1000 kg si avvicina alla spalla sinistra per la sciarpa. Dovrà pizzicarla, soltanto. Fatto. Delicatezza ma anche rapidità fino adesso. Bravo signor José. Vediamo se riesce a depositare senza farla cadere la sciarpa. Guardate cosa fa, addirittura le pieghe, guardate. È un virtuoso anche se
sta attaccata per un pelo e per un lembo molto piccolo. Adesso attenzione, richiamo la vostra attenzione sul fatto che deve pizzicare la spalla del trench senza prendere la spalla della signora Floridi. Delicatezza estrema. Ce l'ha fatta. Adesso deve ruotare intorno al corpo della nostra stuntwoman per spogliarla del tutto e ce l'ha fatta. Un enorme dinosauro moderno, sembra King Kong con Jessica Lange. Lo deposita sopra lo stesso, ce l'ha fatta, sopra lo stesso becco, sopra lo stesso piolo della sciarpa che non è caduta. Siamo adesso alla gonna. Pochi centimetri di stoffa da acchiappare per strappare la gonna intorno alla vita della nostra stuntwoman. Guardate qui cosa sta succedendo. Siamo veramente su pochi millimetri e c'è riuscito incredibilmente, c'è riuscito. Fantastico, 2 minuti e 10 al termine. Вперед, не торопись, вперед. Вперед. Стоп. В это невозможно поверить. Поехал. Я много лет работал в цирке, но то, что происходит сейчас, вводит в шок даже меня. Вперед, вперед. Вперед, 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 вперед. Еще вперед. Поворачивай. 5 minuti. Il cappello è il primo. 280 kg per centimetro quadrato si sono concentrati con la loro pressione sul lembo superiore del cappello della nostra modella e adesso stanno depositando il copricapo sul piolo centrale del nostro appendiabiti. L'enorme pinza da 1000 kg si avvicina alla spalla sinistra per la sciarpa. Dovrà pizzicarla soltanto. Fatto. Delicatezza ma anche rapidità fino adesso. Bravo signor José. Vediamo se riesce a depositare senza farla cadere la sciarpa. Guardate cosa fa, addirittura le pieghe, guardate. È un virtuoso anche se sta attaccata per un pelo e per un lembo molto piccolo. Adesso attenzione, richiamo la vostra attenzione sul fatto che deve pizzicare la spalla del trench senza prendere la spalla della signora Floridi. Delicatezza estrema. Ce l'ha fatta. Adesso deve ruotare intorno al corpo della nostra stuntwoman per spogliarla del tutto e ce l'ha fatta. Un enorme dinosauro moderno, sembra King Kong con Jessica Lange. Lo deposita sopra lo stesso, ce l'ha fatta, sopra lo stesso becco, sopra lo stesso piolo della sciarpa che non è caduta. Siamo adesso alla gonna.